Che cazzo buono, che cazzo buono! Agnevici? Sempre, sempre caro! Sempre, sempre, non li dimentico mai! Sempre, sempre! Ricordando gli agnevici, bro! Sono ripreso! Agnevici? Sempre, sempre, bro! Stiamo filmando? È ancora l'olio! È un collezione! Ma no, è scelto! Questo è il topo! Questa è la storia! E siamo qua a Como, figa! Guarda il paesaggio! Ciao! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti